Musica, arte e gastronomia. Gli appuntamenti estivi in provincia di Caserta non sembrano volgere al termine, anzi si intensificano in queste sere settembrine. Saranno i ministri Pino Scotto, volto noto di Rock TV, ad aprire la due giorni del Caserta Rock Fest, giunto alla sua quarta edizione. La Kermessa si svolgerà anche quest'anno all'Old River Park di Castelmorrone, l'8 e il 9 settembre. Chiamerà a raccolta giovani amanti del rock e appassionati di buona musica, tanti gli artisti che si alterneranno sul palcoscenico del Festival Indipendente. Venerdì 9 sarà la volta tra gli altri dei 24 grana, perturbazione, male e zappa. Passiamo invece ai sapori e gli odori del casertano, regina indiscussa delle tavole in queste sere e la rana fritta. Continua infatti fino a domenica a Marcianise la Sagra della Rana, che offre a curiosi e buon gustai anche piatti tipici del posto e tanto divertimento. Si parlerà invece di Bovino Mattesino nell'Alto Casertano, con tanto di approfondimenti, stand, degustazioni e spettacoli musicali. Dall'8 all'11 settembre invece sarà la volta del Fico d'India a Castelmorrone, una delle più antiche sagre dell'intera provincia di Caserta. Omaggio alle noci e al vino asprino, invece il 9, il 10 e 11 settembre a San Marcellino. Tante dunque le opportunità di svago per i casertani, in attesa che l'autunno arrivi e con lui anche le feste dedicate alla castagna, l'uva e altri prodotti tipici.